50, 3 destra, piena neve da subito. Buona fortuna. 5, 4, 3, 2, 1, via! 20, 4 sinistra su crinale, 50. 3 destra, in 2 sinistra lunga, apre. In 3 destra stringe, in 2 sinistra stringe, 30. 3 destra lunga, apre, stringe 1 lunga, in 4 sinistra lunga. 30, tieni la destra, in 2 sinistra. 30 su crinale, improvvisa, in 2 sinistra, 50. 4 destra, molto lunga, stringe 3, 50. 2 sinistra lunga, in 3 destra, molto lunga, 30. 4 destra su crinale, in 2 sinistra lunga, stringe, in 2 destra lunga. 5, 5, 5, 5, 5, 6, 6, 6, 7, 7, 8, 8, 9, 9, 9, 10. 5, 6, 7, 8, 9, 10. In 1 sinistra lunga, apre, 50. 5, 6, 7, 9, 10. 1 destra lunga, apre, in 1 sinistra lunga. In 2 destra lunga, stringe 1. In 3 sinistra lunga, stringe. In 4 destra, 3 sinistra lunga, 60. in 2 destra lunga, rallenta, 50. 4 destra, molto, molto lunga, apre, 6, su crinale, 50. 2 non piste sinistra, stringe 1 su crinale. Neve spalata, in 2 destra lunga, rallenta, 50. 4 destra, su crinale, molto lunga, stringe 1, stringe. In 4 destra lunga, apre, su crinale. Attenzione, 30. 3 destra lunga, su crinale, pali stretti, 30. Attenzione, 30. 3 destra lunga, su crinale, pali stretti, 30. 3 destra, molto lunga, su crinale. In 4 destra, 60. 5 sinistra, su crinale, 80. Tieni il centro, su crinale. In 3 destra, apre, 30. Attenzione, 2 sinistra, stringe. In 2 destra, stringe. In 2 sinistra, stringe. In 2 destra, stringe. In 4 sinistra, su crinale, molto lunga. Stringe, 2 stringe. 2 destra lunga, stringe. In 2 sinistra lunga, apre, 50. 3 destra, apre. Tieni la sinistra, su crinale, 50. Tieni la sinistra, in rallenta, 4 destra, stringe. Indosso, tornante, non visto sinistra. Apre, in 6 destra. In rallenta, 6 sinistra, su crinale, lunga. Attenzione, stringe. In tornante aperto, non visto destra. Apre, 150. Apre, 50. Rallenta, crinale. In 6 sinistra, stringe. In 2 destra, lunga, stringe. In 3 sinistra. In 5 destra, tieni la sinistra, su 50. 4 destra, in 4 sinistra, stretta. 6 destra, molto lunga. In 2 non vista sinistra, lunga, stringe. Apre, 6 su crinale, molto lunga. In 5 destra, lunga. Apre, in 5 sinistra. Apre, in 5 sinistra. Rallenta, tieni la sinistra, su 150, crinale, 50. Tornante aperto, non visto sinistra. In 6 destra, lunga, 50. 6 sinistra, su crinale. In 6 destra. Tieni la sinistra, su 80. Tornante aperto, non visto destra. 80. 6 sinistra, lunga. 80. Rallenta, 6 destra, su crinale, molto lunga, stringe. 3. Stringe. Apre, imprime 5 destra, su crinale. 50. Attenzione, 5 sinistra, su dosso, crinale. In 5 destra, lunga, stringe. 4. In 2 non viste sinistra, lunga, stringe. 50. 50. Tieni il centro, su crinale. In 4 sinistra, lunga, apre 6. In attenzione, 4 destra, molto lunga, stringe su crinale. Stringe 3. In 3 sinistra, su crinale, lunga, apre 50. 90. Tornante aperto, non visto sinistra. In 4 destra, lunga. E 5 sinistra, lunga, stringe. In tornante, non visto destra. Apre. Tieni la sinistra, su 30. In 3 sinistra, lunga. In 3 sinistra, lunga. In 3 sinistra, lunga. In 3 sinistra, lunga. In 4 sinistra. E rallenta 5 destra. Intornante aperto, non visto sinistra. Apre lunga. 30. 3 sinistra, lunga, su crinale. In 3 sinistra, lunga, stringe. in tre destra lunga stringe in rallenta quattro sinistra lunga in tornante aperto non visto destra in cinque sinistra su trinale lunga stringe due in cinque destra e cinque sinistra molto lunga su trinale e rallenta quattro sinistra uno destra lunga in uno sinistra lunga apre in sei destra cento quattro destra lunga apre su trinale attenzione stringe due destra in uno sinistra stringe stringe lunga apre su trinale in quattro destra lunga in tre sinistra in due destra lunga stringe in due sinistra tieni la destra su cento venti quattro destra lunga allo stop ben fatto hai appena fatto il tempo migliore della tappa ? no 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 no